I vostri uomini vi sono fedeli, Cesare. Se Timio vuole intrappolarvi a palazzo, non c'è più tempo. Come previsto, è guerra. Flavio! Cercano il fuoco? Allora incendiamo l'intero porto. Se modifichiamo la luce del faro, la flotta saprà subito cosa fare. Noi ci muoveremo con le bighe. Certo, grande Cesare, vado a dare subito l'ordine. Mia regina, dovreste accompagnarmi in battaglia? Anche con la guerra tra le strade rimarrò seduta sul mio trono. Sarò la regina fin quando una spada non riuscirà a infilzare il mio cuore. In tal caso il mio sangue rimarrà sul trono. Bene. È deciso. Rimango. La mia vita è vostra. Ora, la parte cruciale del piano. Questo va messo nel bracere del faro. Mi accompagnerà per tutta la città. E ora... che sia il caos. Aia. Se incontri mio fratello... non esitare. Odore di guerra! Ridaremo alla regina il suo trono. Sei tu la sola regina che meriti un trono. Su, dammi la polvere. Cesare pensa che questo non sia un lavoro per me. Mostra a Cesare che si sbaglia. Meglio rimanere nascosti. su, dammi la patra giu, sono sempre gluteo. Mit toe. Siamo sempre l'amore di chiud GEs. L'amore. Siamo sempre miocchio. Questa la né? C'è stressa app우ita. Questa, la pace vanguardia. C'è molto pesante. E'You단. No! No, no, no. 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 No, no.